Passiamo alla canzone. Passiamo a Enrico Ruggeri. Ciao Enrico. Un cantante autore che di cose in questi anni ne ha fatte tante, eh? Ne hai fatte tantissimo, è un grosso successo anche con il tuo ultimo LP. Come si chiama l'ultimo LP? L'album si chiama Presente. Presente. Senti, tu hai scritto anche tante canzoni per gli altri, vero? Sì. Chi, per esempio, ricordiamoli? Per esempio Diana Est all'inizio, poi Loredana Bertè, Anna Oxa e i Canton, quelli che hanno cantato Sonnambulismo a Sanremo. Senti, io so che tu questa sera presenti un pezzo che si chiama Il Vecchio Frac. Cos'è? Una riedizione della canzone di Modugno? Sei tornato anche tu al revival? Sì, è divertente scrivere pezzi per altri e poi magari a volte cantare pezzi che non ho composto io. Anche perché trovo che Vecchio Frac sia una delle canzoni più belle di un periodo, gli anni 60, a cui in genere si accostano gli ombrelloni, la spiaggia, ma si sono fatte anche cose intelligenti, no? Allora, sentiamo questa edizione tutta particolare per Enrico Ruggeri di Il Vecchio Frac. Che l'insegna di quell'ultimo caffè, le strade son deserte, deserte silenziose, un'ultima carrozza cigolando se ne va, il fiume scorre lento, rusciando sotto i ponti, la luna splende in cielo, dorme tutta la città, solo va un uomo in frac. Al cilindro per cappello, due diamanti per gemelli, un bastone di cristallo, la gardenia nell'occhiello e sul candido gilet un papillon, un papillon di seta blu. Bonui, bonui, bonui. Buonanotte, va dicendo ad ogni cosa, ai fanali illuminati, ad un gatto innamorato che randagio se ne va. Ormai l'aurora, si spengono i fanali, si sveglia poco a poco tutta quanta la città, la luna si è incantata, sorpresa, impallidita, pian piano scolorandosi nel cielo sparirà, sbadiglia una finestra sul fiume silenzioso e nella luce bianca galleggiando se ne va un cilindro, un fiore. Galleggiando dolcemente e lasciandosi cullare, se ne scende lentamente sotto i ponti, verso il mare se ne va. Chi mai sarà? Chi mai sarà? Quell'uomo in frac. Addio, addio, addio. Addio al mondo, ai ricordi del passato, ad un sogno mai sognato, ad un attimo d'amore che mai più ritornerà.